Purgatorio, canto quinto. Io ero già da quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando di retro a me, drizzando il dito, una gridò: Ve che non par che luca lo raggio da sinistra quel di sotto e come vivo par che si conduca. Gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidi le guardar per maraviglia pur me e il lume che era rotto. Perché l'animo tuo tanto s'impiglia, disse il maestro, che l'andare allenti? Che ti fa ciò che quivi si pispiglia? Vien dietro me e lascia dir le genti, sta come torre ferma che non crolla giamai la cima per soffiar di venti, che sempre l'uomo in cui il pensier rampolla a sovrapensier, da sé dilunghi il segno, perché la foga l'un dell'altro insolla. Che potea io ridir se non io vegno? Dissilo alquanto del color consperso che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto per la costa di traverso venivan genti innanzi a noi un poco cantando: Miserere! Averso, averso, quando s'accorse chi non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un oh lungo e roco. E due di loro, in forma di messaggi, corsero incontro a noi e dimandarne: di vostra condizione fatene saggi. E il mio maestro: voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne. Se per veder la sua ombra restaro, com'io avviso, assai è lor risposto: facciangli onore ed esser può lor caro. Vapori accesi non vidio sì tosto di prima notte mai fender sereno, né solcalando nuvole d'agosto, che color non tornasser susi in meno, e giunti là con gli altri a noi dier volta come schiera che scorre senza freno. Questa gente che preme a noi è molta, e vegnoti a pregar, disse il poeta, però pur va, e in andando ascolta. O anima che vai per essere lieta, con quelle membra con le quai nasesti, venian gridando, un poco il passo queta, guarda s'alcun di noi unqua vedesti, sicché di lui novella porti. De, perché vai? De, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti, e peccatori infino all'ultima ora. Quivi lume del ciel ne fece accorti, sicché, pentendo e perdonando, fora di vita uscimmo a Dio pacificati, che del disio di sé veder n'accora. E io: perché nei vostri visi guati non riconosco alcun? Ma se a voi piace, cosa ch'io possa, spiriti bennati, voi dite, e io farò per quella pace che, dietro a piedi di sì fatta guida, di mondo in mondo cercarmi si face. E uno incominciò: ciascun si fida del beneficio tuo senza giurarlo, purché il voler non possa non ricida. Ond'io, che solo innanzi agli altri parlo, ti priego, se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi sie di tuoi prieghi cortese, infano, sicché ben per me s'adori, pur chi possa purgar le gravi offese. Quindi fu io, ma li profondi fori ond'uscì il sangue in sul quale io sedea, fattimi fuoro in grembo gli antenori, là dov'io più sicuro esser credea, quel d'Aesti il fe far, che m'avea in ira assai più là che dritto non volea. Ma s'io fosse fuggito inver la mira, quando fu sorvaggiunto ad Oriaco, ancor sarei di là dove si spira. Corsi al palude e le cannucce il brago m'impigliarsi chi caddi, e vidi io delle mie vene farsi in terra laco. Poi disse un altro: De, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate aiuta il mio. Io fui di Montefeltro, io son bon conte. Giovanna o altri non ha di me cura, perch'io vo tra costor con bassa fronte. E io a lui: qual forza o qual ventura ti traviò sì fuor di Campaldino che non si seppe mai tua sepoltura? Oh, risposelli, a piè del Casentino traverso un'acqua ch'ha nome l'Archiano, che sovra l'Ermo nasce in Appennino,
lave il vocabol suo diventa vano. Arriva io, forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Qui vi perdei la vista e la parola, nel nome di Maria finì, e qui vi caddi, e rimase la mia carne sola. Io dirò vero, e tu ridi tra vivi, l'angel di Dio mi prese, e quel d'inferno gridava. O tu del ciel, perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'eterno per una lagrimetta che mi toglie. Ma io farò dell'altro, altro governo. Ben sai come nell'aere si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede, tosto che sale dove il freddo il coglie. Giunse quel malvoler che pur mal chiede con lo intelletto, e mossi il fumo e il vento per la virtù che sua natura diede. Indi la valle come il dì fu spento, da prato magno al gran giogo coperse di nebbia, e il ciel di sopra fece intento, sicché il pregno aere in acqua si converse, la pioggia cadde e affossati venne di lei ciò che la terra non sofferse. E come ai rivi grandi si convenne, ver lo fiume real tanto veloce si ruinò, che nulla la ritenne. Lo corpo mio, gelato in su la foce, trovò l'archian rubesto, e quel sospinse nell'arno, e si olse al mio petto la croce, chi fe di me quando il dolor mi vinse. Voltommi per le ripe per lo fondo, poi di sua preda mi coperse e cinse. De, quando tu sarai tornato al mondo, e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo. Ricorditi di me, che son la pia. Siena mi fe, disfecemi Maremma, salsi colui che n'annellata pria, disposando m'avea con la sua gemma.